Maresciallo Emiliano, aiutante Capadaro Giovanni, vicebrigadiere Coletta Giuseppe, caporale scelto Filippo Andrea, luogo tenente Fregosi Enzo, maresciallo Guione Daniele, vicebrigadiere Gitti Ivan, appuntato scelto in Travaglia Domenico, caporale scelto Majorano Oracchio, maresciallo Capo Ragazzi Alfio, aiutante Merlino Filippo, aiutante Grinconi Alfonso, caporale Maggiore Carrisi Alessandro, caporale Maggiore Ferrano Emanuele, maresciallo Olla Silvio, tenente Figuccello Massimo, dottore Rolla Stefano, dottore Dottore Beci Marco, presente Caporale Petrucci Pietro, presente L'eterno riposo donna loro, Signore, e splenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amo. Amo. Grazie a tutti.